Le montagne della Lombardia fanno da sfondo a un territorio che ha come centro vitale Como e il suo lago. Dai ritrovamenti archeologici agli edifici razionalisti, dalle magnifiche chiese alle maestose ville sorte sulle rive del lago, la storia e l'arte di Como sono testimonianza di un ricco e diversificato retaggio culturale che muta nei secoli.